Al via i cavalli della quinta corsa, ancora 4 anni sulla distanza del miglio in 8. Beatles Boy Treb, Barone Gas, Bradley Fox, Best of Dream Trio, Blue Sky Pax, Brando Benal in prima fila, Black in Black e Birba Pizzi in seconda, favori del pronostico in chiusura per Best of Dream Trio. Numero 4 Marco Stefani, ma corsa decisamente equilibrata. Macchina che accelera gradualmente, stacca in questo momento la velocità di Bradley Fox che conquista la testa mentre sbaglia Barone Gas, veloci anche Best of Dream Trio e al largo Brando Numero 2 Benal. Barone Gas squalificato. La squalifica per Barone Gas, partito con cautela anche Blue Sky Pax, intanto Best of Dream Trio insiste, va su Bradley Fox dopo 200 metri iniziali svelti in 14,4. Tanto la rottura anche di Brando Benal, sbaglia anche Best of Dream Trio. Brando Benal E squalificato. così rimane al comando Bradley Fox. Numero e a questo 4 punto Best of va al Dream suo Trio esterno Blue Sky Pax squalificato. dopo 400 metri in 29,4. Blue Sky Pax si impegna a lato di Bradley Fox. Beatles Boy Treb si mantiene in seconda posizione lungo la corda, più indietro c'è Birba Piz che prova a serrare sotto. Completamento dei 600 svelti, 44,4, si è adeguato all'esterno ora Federico Esposito con Blue Sky Pax e retrocede a lato di Beatles Boy Treb, più indietro Birba Piz, precede Black in Black, che è l'altra superstite del gruppetto. Ora in vantaggio dopo 800 metri di gara in 59,2, sempre Bradley Fox nei confronti di Blue Sky Pax alla corda Beatles Boy Treb, se n'è andato 1 chilometro in 1,14 netto con Bradley Fox che continua a comandare la gara a 500 dal palo, all'esterno non si perde comunque d'animo Blue Sky Pax che insiste a largo lungo la corda Beatles Boy Treb, poi più discosti gli altri condotti da Birba Piz e Black in Pariglia, completamento della piegata, ingresso addirittura d'arrivo, insiste all'esterno Blue Sky Pax che sta avendo ragione di Bradley Fox, si avvantaggia, ora deve vederselo con l'arrivo di Beatles Boy Treb, finale con Blue Sky Pax che controlla e vince su Beatles Boy Treb, mentre al terzo finisce Birba Piz che piega Bradley Fox 1,13,7, 29,9 a chiudere, se l'è guadagnata comunque Blue Sky Pax, Federico Esposito che oggi completa così un doppio dopo il successo ottenuto con Crono e K nella seconda corsa, raddoppia ora con Blue Sky Pax, tutto il percorso praticamente scoperto, corre bene Beatles Boy Treb al secondo posto e al terzo finisce Birba Piz 5-1-8, l'ordine d'arrivo ufficioso dall'Arcoveggio.